Mi chiedete come diavolo mi è presa questa smania di farmi sempre dovunque dei nemici. Ma ce l'ho, ve lo dico subito. A forza di vedermi smaniare per farvi degli amici e scambiarvi sorrisi da fare sembrare la vostra bocca un culo di gallina. E che dovrei fare? Cercarmi un protettore? Trovarmi un padrone? Arrampicarmi oscuramente con astuzia, come l'edera che lecca la scorza del tronco, come si avvinghia invece di salire con la forza? No, grazie. Dedicare versi ai ricchi, come qualsiasi opportunista? Fare il buffone nella speranza vile di vedere spuntare sulle labbra di un ministro un sorriso che non sia minaccioso? No, grazie. Mandar giù un ospite tutti i giorni? Logorarmi lo stomaco? Sbucciarmi le ginocchia per il troppo genuflettermi? Specializzarmi nel piegare la schiena? No, grazie. Accarezzare la capra con una mano e annaffiare il cavolo con l'altra, avere sempre a portata di mano il turibolo dell'incenso in attesa dei potenti da compiacere? No, signori, no, grazie. Progredire di girone in girone, diventare un piccolo, grande uomo da salotto, navigare avendo per remi madrigali e per vele sospiri di vecchie signore, farmi pubblicare dei versi a pagamento, farmi eleggere papa da un concilio di dementi in una bettola, no, grazie. Affaticarmi per farmi un nome con un sonetto invece di scriverne degli altri, trovare intelligente un imbecille, essere angosciato dai giornali e vivere nella speranza di vedere il mio nome apparire sulle riviste letterarie? No! Grazie. Affaticarmi per farmi un nome e trovare poi sempre ancora un altro che vive di calcolo, di ansia, di paura, anteporre i doveri mondani alla poesia. Scrivere suppliche, farmi presentare, no, grazie, no, ma invece cantare, ridere, sognare, essere indipendente, libero, guardare in faccia la gente, parlare come mi pare, mettermi se ne voglia il cappello di traverso, battermi per un sì, per un no, se necessario anche per scriverlo, un solo verso. Lavorare senza curarsi della gloria e della fortuna, alla cronaca di un viaggio a cui si pensa da tempo, fatelo! Anche un viaggio sulla luna, non scrivere mai nulla che non sia nato davvero dentro di te, a pagarsi soltanto dei frutti, dei fiori, anche delle foglie che si sono tolte nel proprio giardino con le proprie mani. Poi, se per caso ti capita di arrivare anche al successo, non dovere nulla a Cesare, prendere tutto il merito per te solo e disprezzando l'edera salire, anche senza essere una guerra, e lo dico a voi, senza essere neppure un figlio, salire, anche poco, lievemente,